Vorrei un'aquila d'artiglio fino, anzi un pavone a coda spiegata. Vorrei un leone visto da vicino e un toro con l'ala sollevata. Perpetuerei così la tradizione sui muri di Venezia a libro aperto. Una patera antica andrebbe benone. Ma dove trovar mai tale reperto? Vi fossero scalpellini dei tempi andati, gli commissionerei una sirena con ali di vento e coda da Targatis, che in serpentine spira e si dimena. Vorrei con lei, per farle compagnia, un candido unicorno, però alato, e Fenice che da cenere si riavvia, e un drago di 7 teste armato. Già che ci sono i 4 elementi, vorrei rappresentar con animali che siano tuttora ben viventi e che mi proteggano dai mali. Per l'aria vorrei la civetta, buona dea, che mi tenga distante l'ignoranza, ed una rana che dall'acqua crea ogni cosa, cantando nella danza. Di terra l'animal che preferisco è il lupo, il quale onora fedeltà. Di tutti gli animali, poi del bosco, la salamandra la fiamma accenderà. Tutti in uno li potrei contenere, posando sul muro un gran drago alato, aria nell'ali, squame nelle spire, ardente nel fuoco inconsumato. Al drago la luna darei compagna, e per compagna una draga con il sole, perché ho piacere dove l'acqua stagna di trasmutar l'immaginario con le parole. Ma son modesta borghese d'oggidì, non ho gran capitali da investire, e mentre mi impigrisco qui così del giardino le voci amo sentire. Scendono di mattina le colombe, cani e gatti corrono nell'erba, nuotano i pesci rossi nella fonte, la lucertola del sol, la luce serba. Seppur non sono di marmo fino, ma di pelo e piume i miei animali, i simboli che impazzano nel giardino sono pur sempre a quelli antichi, uguali. Portano saggezza a chi li sa vedere, li uccide e li molesta chi sa solo odiare. Noi gli diamo da mangiare e bere, e che le acque siano pulite e chiare.